Cosa pensi dello slogan che dichiara che chi non crede nella teoria dell'evoluzione non è scientifico, non ha una mentalità scientifica? Beh, sorrido, credo che ci siano errori di fondo, la teoria di Darwin non è scienza e quindi non si può dire che chi non ci crede non sia scientifico, al contrario la teoria di Darwin è un'ideologia, l'ideologia degli altri. Sorrido perché la teoria di Darwin e dell'evoluzione non è assolutamente una teoria scientifica e quindi coloro che credono in questo sono dalla parte sbagliata, la teoria di Darwin è solamente un'ideologia.